un'altra formazione proprio per il Latin Dance Show, si tratta di Angel e Devil Loro sono di Varese e con l'esibizione Dreaming Circus La coreografia di Jessica e Giovanni Gravante, si tratta di una salsita muy sabrosa Con noi da Varese, Angel e Devil Dovrei portarci mica la microfono, le cose, le ho troppo avanti Una lente, cacchio Possiamo andare a ballare dopo Che calore, si va, questo è carino Ah, stai filmando? Sì Allora stiamo in silenzio se stai filmando No, Fernando Sì, in silenzio State in silenzio tutti perché la Laura sta filmando Che bellissima Non c'è più che Avevo filmato in visione, ho trovato l'antenne che filma Angel e Devil Dance presenta The Dreaming Circus Grazie a tutti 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 Grazie a tutti